La musica è la migliore consolazione, scrive Elias Canetti, e in questi giorni gli italiani stanno riscoprendo una delle loro più antiche passioni in guisa di inedito rituale collettivo formato condominiale. Cioè si canta e si suona un po' dappertutto, da finestre e balconi, alla stessa ora. Il portale della canzone italiana ha deciso di contribuire a questo movimento spontaneo con brevi approfondimenti sulle canzoni più gettonate. Il blu dipinto di blu, che nel 58 a Sanremo trionfò cambiando il volto della canzone italiana e immediatamente diede notorietà internazionale a Domenico Modugno. Con 20 milioni di copie, la canzone diventò prestissimo il successo più straordinario di sempre nella storia della musica italiana. E pensate che risulta essere la quinta canzone, il quinto disco venduto al mondo, dopo successi americani e inglesi di tutto rispetto. Il foxtrot moderato, scritto con Franco Migliacci, sfondò su tutti i maggiori mercati mondiali, incluso quello statunitense, dove occupò la vetta per 5 settimane, stazionando al 3-8, e fruttò a Modugno 3 premi Grammy nell'anno, il 50, in cui il premio fu istituito. Vinse come migliore interpretazione maschile, come canzone dell'anno e come disco dell'anno. All'estero lui diventò Mister Volare e quello stesso anno fu lui l'evento mondiale, all'apice di un decennio straordinario che vide l'affermazione degli italo-americani a Hollywood, nella musica e in TV, pensate a Sinatra, Perry Como, Dean Martin, Tony Bennett, e la parallela invasione nel nostro paese da parte del cinema e del jet set internazionale, anni irripetibili. L'Italia del boom economico era anche al centro dello spettacolo mondiale e questo oltretutto favorì il turismo e la diffusione della nostra cultura. Pensate che la canzone diventò uno standard inserita nel repertorio di grandi interpreti come Ella Fitzgerald e in tempi più recenti Paul McCartney, Ray Charles, Gypsy King. A metà luglio saranno 7 le versioni di Volare nei primi 100 classificati negli Stati Uniti. Il sogno di Volare, che sembra ispirato da un quadro di Chagall, istituisce dunque il blu come colore nazionale. Ci penseranno Celentano con Azzurro e Rino Gaetano con il suo cielo sempre più blu a mantenerlo vivo, ma questa è un'altra storia che vi racconteremo la prossima volta.